Amici pescatori, appassionati di pesca in mare, Sportit vi propone un'offerta davvero incredibile, un combo canna più mulinello Trabucco da surfcasting del valore commerciale di oltre 200 euro a soli 129 euro. Avete capito bene, con soli 129 euro senza alcuna spesa aggiuntiva riceverete comodamente a casa una canna Trabucco Nightwish Revolution e un mulinello Kronos Saltwater 8000. La Trabucco Nightwish Revolution è una canna polivalente da surfcasting, è lunga 4 metri e 20 centimetri, è una telescopica, è realizzata con carbonio alto modulo CX1, ha una placca porta mulinello in grafite e anelli sea guide in acciaio. Il Kronos Saltwater è un mulinello di taglia 8000 dotato di trattamento antisalsedine, ha una bobina maggiorata per favorire i lanci lunghi, un sistema di recupero delle spire warm shaft, quindi le spire vengono disposte sulla bobina in modo fluido garantendo maggiori distanze, ben 6 sono i cuscinetti a sfera contenuto all'interno di questo mulinello e infine il pomello è maggiorato per favorire recuperi più veloci e più grintosi. Quindi con solo 129 euro riceverete a casa vostra una canna Trabucco Nightwish Revolution disponibile in 3 grammature, 150, 180 e 200 grammi e un mulinello Kronos Saltwater taglia 8000. Affrettatevi www.sportit.com www.sportit.com.br www.sportit.com.br